La paura del buio. Può capitare talvolta che un bambino che non ha mai avuto paura del buio incominci senza una causa apparente a fare capricci all'ora di andare a letto o da rifiutarsi di dormire da solo. Che fare? Preoccuparsi, sì, d'accordo, ma non più di tanto. Queste paure improvvise in genere non sono altro che un sintomo di crescita. Il bambino diventa grande e la sua fantasia si sviluppa. Vive accanto a supereroi, a magnifici robot, a cattivi interstellari. Quando spegne la luce, però, ritorna bambino e ha paura. In genere è solo un periodo di transizione più o meno lungo, un periodo da sopportare senza drammatizzare la situazione, con pazienza e con il sorriso sulle labbra. Sgridare il bambino o peggio ancora ridere delle sue paure peggiorerebbe la situazione. Meglio dunque farlo sentire amato, compreso, stargli accanto sino che si è addormentato. Lasciare la porta della sua cameretta aperta, non spegnere la piccola lampadina sul suo comodino. La paura del buio, vedrete, passerà.